Guarda che questi sono veri, questi sono veri, questi sono falsi. Però tu me li tocchi, così sfatiamo questa leggenda. Non è che mi rimane... Non ti rimane proprio niente in mano. O può fare pure un'altra persona... Sì, va, levate la parrucca. Tiepra, tutta per te. Mannaggia quanto sei bella.